tu, cosa stai facendo dietro quel cespuglio? Ecco, signor Capitanen, io... Non essere timida, Berticcio! La timidezza è sinonimo di vigliaccheria! Rispondi a voce alta per Backen! Cosa stai facendo dietro a quel cespuglio? La Kaken! Signor Capitanen! Parlano un'improbabile tedesken, lottano contro le pulci e i topi, vivono nel fango, mangiano un rancio terribile e vengono vessati da degli ufficiali veramente sadici. Sono le Sturmtruppen, i soldatini protagonisti di una striscia inventata da Franco Bonvicini, in arte Bonvi, che è poi la prima striscia quotidiana a fumetti realizzata in Italia. Nell'arco della sua vita Bonvi ne disegna 5.865 di queste strisce, che vengono tradotte nel mondo in 11 lingue diverse. Il nome Sturmtruppen, dal tedesco, indica le truppe d'assalto. Evocano i reparti specializzati della Prima Guerra Mondiale che si infiltrano dietro le trincee per far crollare il fronte. Sono responsabili anche della rotta di Caporetto. In realtà, nelle strisce di Bonvi vediamo dei soldati che hanno le divise, i mezzi, gli aeroplani della Seconda Guerra Mondiale e non della Prima. Anche i riferimenti ai motti di Mussolini, allo sterminio e altre situazioni evocano appunto il Secondo Conflitto Mondiale. Sturmtruppen è il più celebre fumetto che Bonvi ha disegnato, ma non ne ha fatto il solo, ne ha fatti moltissimi nell'arco della sua carriera e spesso nelle sue storie i personaggi hanno i suoi tratti somatici, gli assomigliano molto. Persino Ugo Pratt, che lo conosce, nel 67 disegna un ufficiale tedesco con la faccia di Bonvi nella Ballata del Mare Salato, il primo episodio di Corto Maltese. E in effetti Bonvi, prima che autore, è un po' personaggio lui stesso. Quando racconta la sua vita o quando i suoi amici raccontano episodi, sono sempre storie un po' sopra le righe e molto letterarie. È difficile distinguere nella sua vicenda la storia dalla leggenda. Hai capito bene che vale la funzione di un cecchino? Devi sparare su tutti i soldati che attraversano questa strada. Jawohl, mein Sergeanten! Che belli nemici, cretino! Bonvi vede la luce a Modena. Siamo appunto nella Seconda Guerra Mondiale, il 31 marzo del 1941, anche se pure Parma si contende i natali di questo personaggio, e questo è dovuto, secondo la famiglia, al fatto che la madre lo registra in entrambe le anagrafi per avere 2 tessere annonarie e avere così più alimenti durante la guerra. Lui vive a Modena comunque, studia lì da geometra, ed è lì, fra l'altro, che conosce a metà degli anni 50 l'amico Francesco Guccini. In realtà si incrociano perché entrambi, in scuole diverse, fanno lo stesso, mestiere. Fanno vignette a china sulle borse da ginnastica dei loro compagni di scuola per 50 lire. I due diventano molto amici e frequentano il movimento laico studentesco, che Guccini ha contribuito a fondare e che viene ospitato in una sede del Partito Socialdemocratico. Fanno un giornalino che si chiama Zero con lode, che fra l'altro un certo padre Polla dal pulpito della chiesa di San Bartolomeo attacca in maniera molto veemente. Poi ci sono alcune vicissitudini per cui Bonvi viene espulso e allora in segno di protesta Guccini, a quanto Bonvi stesso racconta, mette il tavolo sulla porta di questa sede di partito in modo che possano giocare insieme a scopa per protesta con Guccini dentro e Bonvi fuori. Nel 60 iniziano anche a collaborare in maniera artistica e fanno un fumetto su un gruppo di ragazzi che si ritrova in un castello abbandonato, una cosa horror. Dopodiché a un certo punto Bonvi deve partire militare, siamo nel 62, va alla scuola di Caserta e poi diventa sottotenente carrista in Friuli. Anche Guccini è già partito, allo stesso grado, e Bonvi lo costringe a tornare a Modena in divisa per passare con lui sotto i portici e farsi salutare dagli allievi dell'Accademia Militare, che gli erano sempre stati poco simpatici. Durante il servizio militare Bonvi si vanta di aver invaso la Jugoslavia. Con 5 carri armati M47 sconfina, pare per poco, in una petraia fra Cormonse e Gorizia. Non succede nulla, a quanto si racconta, però viene punito invece per aver fatto uscire un carro armato per trainare fino alla caserma la sua 500 che era rimasta senza benzina. Sia come sia, i vari episodi del suo servizio di leva saranno una costante fonte di ispirazione per i suoi fumetti. Una volta finito il servizio, Bonvi fa diversi mestieri, fa il venditore di libri porta a porta per un amico, Franco Maria Ricci, che è diventato editore, e collabora anche alla creazione di cartoni animati come animatore per la Paul Film. Una sera in un locale dove suona Guccini si presenta il regista Guido De Maria, che viene a registrare le sue canzoni,
fa amicizia col cantante e lo invita a lavorare con lui alla Wimder Film, dove fanno caroselli, ma anche produzioni cinematografiche e altro. Dopo un po' De Maria gli chiede se ha un amico che sappia sia sceneggiare che disegnare e Guccini indica Bombi, che viene assunto e viene a lavorare con lui. I due lavorano insieme e sceneggiano gli spot di Salomone il pirata Pacioccone per una nota marca d'Amarene. Salomone è il capo di una ciurma scombinata con i pirati che parlano diversi dialetti italiani e in tono piemontese invita alla calma e a non torturare i prigionieri. Alla Wimder Film Bombi crea degli slogan per vari prodotti e lavora sul set sia di caroselli che di film. Ha i ruoli più diversi, truccatore, scenografo, costumista, e conosce anche Franco Franchi e Ciccio Ingrassia, con cui va poi spesso a cena insieme nelle osterie bolognesi, e che alla fine accompagna in Egitto e interpreta la parte di un agente segreto nel loro film Come rubammo la bomba atomica. Fra i film a cui collabora c'è Flashback, una pellicola del regista Raffaele Andreassi, in cui il protagonista è un cecchino tedesco che durante la Seconda Guerra Mondiale rimane isolato sull'Appennino. Intanto Bombi coltiva la passione del fumetto, continua a disegnare storie, inizia a frequentare il Salone dei Comic di Lucca e nel 67 addirittura gli affidano la copertina dell'annuario dove disegna vari personaggi, compreso Nembo Kid, e pubblica alcune strisce su capelloni che contestano la guerra del Vietnam. Nel 68 il giornale Paese Sera, che è il primo che pubblica delle strisce sui suoi giornali, indice un concorso. La striscia è tipica dei quotidiani, poche vignette per una battuta, ma gli italiani ancora non ne fanno. Quindi Paese Sera indice un concorso per personaggi inediti, sperando di trovare qualcuno in grado di farne. Bombi vuole partecipare e quindi cerca di inventare una sua strip. Il clima della Wimder è molto amichevole, molto informale, e un giorno il titolare, Guido De Maria, invita tutti a casa sua, cucina lui dello gnocco fritto per questi amici. Quando passa il primo pezzo a Bombi, lui, che ama parlare una sorta di tedeschese, lo chiamano, e vestire un po' la militare, lo ringrazia esplodendo in un danke, al che De Maria gli dice bitte e gli passa un secondo pezzo, e Bombi danke e De Maria bitte, finché Mattioli, il doppiatore, non esplode, irritato, e dice: e voi due, maledetti schizzaten, la volete smettere con queste menaten che ci avete rotti così deten? E a questo punto si illumina la faccia di Bombi, dice: ragazzi, ho un'idea. Sparisce tutta la notte e torna il giorno dopo con una striscia dove una fila di soldati tedeschi si passa dei grossi proiettili di cannone dicendo danke bitte, danke bitte, danke bitte, finché un ufficiale non li interrompe irritato. Questa è solo una delle prime strip che lui mette insieme per il concorso. Ci lavora molto a lungo, irritando l'ambiente della sua casa di produzione. A un certo punto lo minacciano di chiuderlo nello stanzino delle scope finché non ha finito e passerà le strisce sotto la porta, ma tutto questo lavoro in realtà ha frutto, perché una volta arrivato al Salone dei Comics lui vince non solo la medaglia della città di Lucca, ma anche il primo premio al concorso di Paese Sera. Incassa 250.000 lire offerta da una ditta di olio della città e poi viene elogiato dalla giuria con la motivazione che il suo fumetto è di alta tecnica tragica e di saporoso umorismo, attraverso cui si esprime una carica antitotalitaria di alto valore morale. Su col morale, Notto. Un giorno o l'altro queste fitacce infame dovrà pur finire. Visto? Cosa ti aveva detto? A maggio del 69 a Roma esce un quindicinale di fumetti, Offside, ed è qui che le Stormtrooper iniziano fin dal primo numero a uscire regolarmente, 4 per pagina, fra l'altro con una piccola presentazione che ne sottolinea l'attualità. Stormtrooper sono le truppe d'assalto, la massa bruta, quelli che non chiedono perché, lo fanno e basta. I mass media come il dittatore dal palco, la società come un ordinato esercito. Al di là di un facile simbolismo, la realtà è agghiacciante. Tutti noi calziamo in testa l'elmo delle Stormtrooper. Oh, Fritz è stato colpito! Presto, corriamo! Osserva, ragazzo, e impara. Questo è autentico cameratismo. Uno dei più puri sentimenti che... L'orologio me lo tengo io. Tu hai già preso il portafoglio? Non è giusto! L'orologio è d'oro e il portafoglio è quasi vuoto. Cosa stavi dicendo su cameratismo? Stai zitten.